I tuoi colori in alto porterà gravità Il tiro di Gionai e bravo Rollo Ci prova vicedomini intanto Palla dentro a cercare Icaradia Libera la difesa del Molfetto Quindi Gionai Pisa la sistema Vuol andare col destro Gantino di Gionai Palla all'alto Gionai Si libera di Albert Gionai Da Dabbo Ancora Gionai Vuol andare al tiro Lo fa partire No Si palla all'alto Perfetto Un punto di Bari Ultimo Strambelli Palla tagliata E poi Martellone Devi anima al corno Non hanno capito cosa fare Occhio all'alto intanto Va al cross Tagliato Dentro a cercare di Bari Però potrebbe toccarla Per Peppe Chianadia Vice Domeni La tocca Per il capitano Il tiro È secco Non inquadra lo specchio Della porta Si palla dall'altra parte Palla interessante Per Ale Ficara Che la vuole posizionare Sul mancino La palla si alza Ma gravità che entra in campo Trova Messori Può allargare ancora per Gionai Che punta Cianciaruso Gionai va al tiro Rollo Palla tagliata Concenti pari Martellone Si salva L'intervento Per battere questo calcio Palla tagliata Direttamente in posse Attento rollo Poi Perez Trova rimetteva dentro C'è le palle Il Molfetta Qui Messori Andare da Gionai Che va a puntare forte Più a Gionai Rientra sul piede Meno buono Grande giocata di Gionai Poi va giù Dandambo Palla che si Palla in calcio Palla in calcio C'è abbastanza più seguite fra Attenzione Guardi in petta Andando dalla guopa Che è Rossa Il difensore adesso Cercare Perez Correnti In occasione di correnti Alla Acosta Con la Caprioli Va da Ventura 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 Il tiro Va sulla fondola Di Bari Va profondo Da Acosta In scala fine Cade Ammolpetta Il Svizzato Finale Svizzato